eeeh grande Ricci, bacio, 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 siete sui tu cura a cuore grazie a tutti, finata bene oggi dai grazie a tutti la partecipazione, all'anno prossimo fuggi di esempio, fuggilo, grazie, grazie Rocciosi, un grande trofeo, no, no perché? e dopo il trofeo, e dopo il trofeo, anche il panchetto, foto, anche il panchetto, tutte due dai, tutte due, bacio, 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 bacio